come una rosa di petali e spine, mi lasci cadere su di te. Con gli aperitivi letterari siamo al Bar Corona. Buonasera. E l'appuntamento è come di consueto con la poesia. Poggia che cade per lavare le strade, ma dopo tutto il fango resta lì. Bene, siamo al consueto appuntamento con la poesia all'interno degli aperitivi letterari dell'Associazione Osculati e anche al Bar Corona, che ringraziamo perché generalmente appunto la serata dedicata alla poesia l'abbiamo da 5 anni da questa parte, sempre tenuta in questo locale. Questa sera abbiamo ospite Giusy Guarino, che conosciamo benissimo tutti quanti, con la sua amica Alba Leone. E una novità, l'accompagnamento musicale a cura di Michelangelo Giordano. Esatto. Un applauso. Sulle ali dei tuoi sogni stai planando verso altri orizzonti. Non farò nulla per fermare il tuo volo. I tuoi pensieri hanno radici profonde di logica, razionalità e speranza. Non è sfida con te stessa, ma solo trovare uno spazio vitale che dia corpo alle tue aspirazioni. Cercare risposte può essere faticoso, non fermarti. Ti ho guidato nel cammino e adesso tocca a te tracciare il percorso verso la meta. Mi faccio da parte e con sguardo vigile scruto da lontano. Lascio a te il ruolo di protagonista ed io esco di scena. Lasciate aperto il cuore, sempre, anche quando pesi inenarrabili di dolore sembreranno volervelo schiacciare fino a ridurlo in polvere. Lasciate sempre aperto il cuore all'amore. La sentite, prima timida, quasi impercettibile, ma sta arrivando la melodia inebriante. Ed è giusto che così sia, perché senza musica non c'è amore. Forse arriveranno prima note amare, pungenti, a risanare ferite profonde. Lasciate che sia. Siamo personificazioni di concerti divini. Lasciate la musica risuonare in voi coi suoi respiri di luce. Dolce se amara, se una morsa di dolore. E se mi lascio trasportare, vado a fondo insieme a te. Ho tremato di pace. Ho tremato di pace, Caterina, quando ho incrociato sguardi di donne come noi. Ho allargato le mie braccia, magre, e uomini e donne, e saggi e disperati, uniti come fiori di pesco in primavera. Abbiamo innalzato un canto. Ora, io sono stonata, Caterina, e rauca, io, sì, io, che cantavo l'amore a squarciagola, e tu che mi dicevi, non si urla così. Ecco, ho perso la voce del coraggio,
e della sfrontata giovinezza, forse anche le speranze, sporche del fango di storie di mondo, e di bambini, e di donne, e di umili ai piedi dei potenti, con bocche cucite e sguardi senza domani, e a volte quella droga che fa morire leggeri. Ho guardato lassù, Caterina, e i tuoi occhi di antica combattente, amazzone selvaggia, mi han riscaldato il petto. Rauca, stonata e felice, ho indossato lo scudo della pace. Grazie. Mamma, ti guardo con ammirazione, come ad una pianta secolare che osserva la sua corteccia. Vi si riflette il tuo corpo, vissuto di madre, con ferite del tempo passato. La tua forza era come le onde scroscianti dell'oceano nel dare amorevoli abbracci alle tue creature. Dolce anima di madre, il tuo cammino è stato affannoso e pieno di emozioni. Mamma, ora la tua vita è quella di donna serena e i tuoi occhi pieni di lacrime cristalline dicono che siamo... Grazie.